L'inarrestabile processo di modernizzazione di usi e costumi travolge le consuetudini di devozioni, religiosità e tradizione, ma ciò che è legato al Natale poderosamente resiste e diventa espressione identitaria di un territorio e di un popolo che per alcuni aspetti in Sicilia e nelle regioni del sud trova la sua massima espressione. Le novene natalizie si incardinano in questo impianto rappresentato da quel patrimonio della memoria che rivela grandi cose sulla dimensione umana della partecipazione alle festività e al modo di sentire il Natale. Usanze che partono da un tempo lontano, ci racconta il P3, che nei 9 giorni che precedevano il Natale, ovvero dal 16 al 24, si allestivano piccoli altari nelle case e in angoli caratteristici delle strade, innanzi ai quali si radunavano fedeli e famiglie per pregare a suon di zampogna, esprimendo la gioia dell'avvento e della nascita del bambino Gesù. Gli altari venivano addobbati con alloro, fiori e agrumi, illuminati da 9 candele, i primi a realizzarle furono pastori e contadini amanti della musica e del canto che durante il periodo delle festività si spostavano da monti e campagne recandosi verso le città e indossando abiti tipici che sono stati riprodotti e utilizzati dai gruppi che interpretano adesso le novene e che sono costituiti da un giubbotto e dei gambaletti di lana e un cappello che nella tradizione era nero ma che spesso viene indossato di colore rosso, simbolo del Natale. Gli zampognari organizzavano veri e propri tour, iniziando a suonare già di buon mattino e secondo un calendario di appuntamenti che da una casa all'altra, da una scuola all'altra, ma ovunque ci fossero fedeli pronti ad accoglierli, accompagnavano la gioia del Natale. I canti e le melodie proposte sono semplici come le note che riproduce la zampogna, ma i significati sono profondi e densi e quelle in vernacolo riescono con la capacità di identificare contesti ampi che possiede il dialetto a disegnare spaccati di un passato che rivive ed emoziona. Il repertorio adesso si è arricchito anche di canzoni tipiche del Natale, rivisitate e rielaborate con l'accompagnamento della zampogna, che rimane lo strumento che più degli altri le identifica e associa con la festa più bella.